Un'indivisione elettorale ha cambiato strategia, non possono più credere. Stai zitto, cerca di rispettare i diritti degli altri, sei un gafone, sei un animale, invada a rispettare i diritti degli altri. A te nessuno ha detto nulla ieri quando hai detto una montagna di bugie. Vergognati, vergognati, hai parlato di bugie, rientra nelle bugie, facci l'estima di aria d'unità. Stai zitto! Scusatemi, perdonatemi.